E io, fratello, mi sei uguale a me, oh, possiamo spaccare insieme, bro, ciao ciao, man. E' inutile che mi chiami fratello, io non ti sfogherò mai, perché tu sono un enorme stupido deficiente, imbecile, quindi sprecci da una casa, testa di cavolo, show. Non ne posso più, mi chiamano tutti stupiti, ma che cavolo, ma perché non la smettano presa per loro, basta, va. Mi manca qua, mincavolo, li prendono schiaffi tutti quanti, qua succede un patatrack. Vabbè. Meglio sederci, va, se no qua, succede un casino, perché adesso mi sto proprio arrabbiando, eh. Adesso vado da chi mi ha preso in giro e gli do quattro schiaffi ciascuno, non fa male a nessuno. Eh, di nuovo sta zoccola, cioè, ma che cavolo, ma perché non se ne va? Ma non lo so, io sempre qui deve stare, cazzo, ma vai a cagare, va. Andiamo da lei, va, visto che lei è meglio. Mi puoi aiutare te, è vero che mi aiuti? E beccati questa, stupida. Aia, stupida, mi hai fatto male, aia. Cos'è si impara qua, lì, quella stupida? Ah, ah, tutti i deficienti mi chiamano, ma cosa sono quelli che si meritano? Oh. Hai picchiato mia moglie, adesso te ne pentirai. E pigliati questo, cornuto. Aia, mi hai fatto male. Mi fa male ancora la testa dopo quella botta che mi ha dato quel deficiente. Aia, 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 aia. Basta, adesso non faccio più niente. Oh, che cavolo. Addio a tutti.